Il complemento di qualità indica una qualità riferita a un termine della frase. Per esempio, Catone il censore era un uomo di grande rigore. Di grande rigore corrisponde al complemento di qualità. In latino il complemento di qualità si esprime con il genitivo oppure con l'ablativo. Facciamo alcuni esempi. Consideriamo questa frase tratta dalle Vite dei Cesari di Svetonio, storico e biografo dell'età imperiale. Ecco cosa scrive a proposito dell'aspetto fisico dell'imperatore Galba. Galba statura erat justa, oculis ceruleis, adunco naso. Alla lettera, Galba, che è il nominativo o soggetto della frase, era di statura normale, statura justa, con gli occhi azzurri, oculis ceruleis, e il naso adunco, a forma di uncino, adunco naso. La qualità è espressa in caso ablativo. Sono infatti forme in ablativo, statura e il suo attributo justa, oculis e l'attributo ceruleis, naso e l'attributo adunco. La qualità che riguarda l'aspetto fisico in genere è espressa in caso ablativo, ma non è una regola rigida, come dimostra questo esempio. Alexander vir robuste prestanze erat. Alessandro Magno, il nominativo della frase, il soggetto, era un uomo, vir, di vigorosa prestanza fisica, robuste prestanze. In questo caso la qualità riguarda l'aspetto fisico. Alessandro era particolarmente vigoroso e forte, ma è espressa al caso genitivo. Prestanze è infatti il genitivo singolare di prestanzia, prestanze, e robuste è il suo attributo. Ne consegue che a prescindere dal tipo di qualità fisica o morale, il complemento di qualità può essere espresso o in caso genitivo o in ablativo. Questi possono essere usati senza distinzione nella stessa frase, come in questo esempio tratto da un'opera di Cicerone. Lucius Cotta erat vir magni ingenii et summa prudentia. Lucio Cotta, il nominativo o soggetto della frase, era un uomo, erat vir, di grande ingegno, magni ingegni, forma al genitivo, et summa prudentia, forma all'ablativo, di grande saggezza, di grande buonsenso. Si tratta in ambedue i casi di qualità morali che hanno a che vedere con il carattere, la prima espressa in genitivo, la seconda in ablativo.